Papa? Sì. C'è. Signori del Tribunale, questo processo è finito, perlomeno questa è la nostra percezione, un po' nello stesso modo in cui era iniziato. Quando è iniziato abbiamo avuto un po' questa sensazione di disagio, perché ci sentivamo un po' colpiti, invasi dalla polvere che inevitabilmente viene sollevata quando sfila una moltitudine di imputati, che viene un po' forzatamente ridotta ad unità, ad una entità nella quale poi ciascuno rischia di perdere la sua individualità, per diventare un po' parte di un puzzle che funziona solo così, con tutte le tessere messe al loro posto, perché non bisogna lasciare dei vuoti. E non importa se in alcuni momenti ci sono dei colori o delle figure che non corrispondono, se la figura in qualche tratto ne usciva deformato. E mano a mano che si sollevava questa polvere per noi diventava nebbia e abbiamo osservato un po' da lontano un processo che non riuscivamo a percepire come nostro. È stato spesso evocato in quest'Aula la figura di Michele Senese. Ci perdoni il signor Michele, ma noi ci siamo sentiti un po' come un altro Michele, come il Michele di quello straordinario film di Nanni Moretti, Ecce Bombo, questo problematico personaggio che, invitato a una festa, si chiede: ma mi si nota di più se vengo e me ne sto in un angolo oppure se non vengo proprio? Poi alla fine dice: sì, vengo, mi metto lì da una parte davanti alla finestra, ed è un po' quello che abbiamo fatto noi. Ci siamo messi in un angolo, ci siamo messi accanto alla finestra, aspettando che quelle ombre si materializzassero, che potessimo finalmente anche noi diventare protagonisti del processo, ma a dispetto di questa ipertrofia istruttoria, passatemi il termine, questa nostra aspettativa si è rivelata vana. Perché abbiamo individuato soltanto 2 momenti del processo in cui si è parlato di noi. A margine, in una parte solo marginale, dell'esame del maresciallo Orecchio e poi nel corso dell'esame del funambolico Barretta, sul quale poi spenderemo qualche parola. Confidavamo molto sull'intervento sulla requisitoria finale del pubblico ministero. Si sa, la difesa nel processo penale gioca di rimessa, replica alle considerazioni illustrate dalla pubblica accusa, ma insomma l'accusa, il processo poi ha una sua vita, ha delle dinamiche non sempre controllabili, accelera e decelera improvvisamente. C'è stata un'ultima accelerazione perché ci siamo dovuti confrontare con una scadenza finale e quindi io confesso che non ho avuto né la disponibilità materiale e anche laddove l'avessi avuta, neanche quella sostanziale per mettere le mani, per curiosare nella requisitoria del pubblico ministero, il quale, si badi bene, ci aveva anche avvertito, aveva detto: guardate, io farò un esame a carattere generale, ma le singole posizioni le tratterò per iscritto. Si è detto che
la memoria del pubblico ministero non è un atto processuale, non sono riuscito, devo dire, talvolta sono un po' tignoso, ma non sono riuscito io a trovare una definizione diversa, perché o dovremmo ritenere che si tratta di un appunto e quindi non dovrebbe neanche entrare nel fascicolo del dibattimento, ma a mia memoria l'unica disposizione che tratta di questa facoltà delle parti di produrre delle memorie è l'articolo 121, ma altre sono le modalità e altri sono anche i presidi di garanzia, perché ogni qualvolta irrompe nel fascicolo un elemento, anche da un punto di vista materiale di novità, sicuramente riapre alle prerogative difensive. Così non è stato e evidentemente Nebbia doveva essere fin dall'inizio, Nebbia è stata e noi seguiremo una nostra traccia. Nel replicare alle sue considerazioni. Bernardo Papa in questo processo risponde al capo 12 e la sua attività di impresa di risorse che si ritiene derivanti da attività illecite e in particolare si tratta di un quantitativo di circa 2000 giubbotti a marchio Colmar, nel cui acquisto sarebbero stati impiegati circa 200.000 euro messi a disposizione di Vincenzo Senese e che secondo l'accusa sarebbero frutto anche, perché questo è quello che precisa il capo di imputazione, di traffico di sostanze stupefacenti, trasferimento di valori e usura. E attenzione, noi abbiamo fatto una irruzione tiepida anche nella costruzione dell'accusa, ma significativa, perché assumiamo un ruolo particolare, una sorta di Giano Bifronte e Papa, figura nata dalla bizzarria dei Romani, che ne avevano fatto una figura così mitologica che, dovendo guardare al passato o al futuro, aveva due volti, uno speculare rispetto all'altro. Ed è un po' la stessa logica che sembra permeare l'accusa contestata al Papa, perché in uno stesso tempo Papa è soggetto attivo di un 648 ter ed è un soggetto passivo di un delitto di usura, con l'ulteriore singolarità per cui oggetto delle due imputazioni speculari sono le stesse somme di denaro. Cioè non parliamo di due fatti diversi o diversamente collegati, ma lo stesso importo costituirebbe il profitto del delitto di reimpiego e la somma che saremmo stati costretti a versare in quanto soggetto passivo di un delitto di usura commesso sempre dall'unico interlocutore. Tornando al capo di imputazione, secondo l'accusa, le somme che Papa avrebbe reimpiegato nella sua attività di impresa sarebbero ingiustificate in assoluto, perché sarebbero frutto, come ho detto, anche della commissione di traffico di stupefacenti, usura, trasferimento fraudolento di valori. Qui si pone, a mio avviso, un primo problema. Io premetto al Tribunale che non mi soffermerò molto sulla esegesi della gran parte delle conversazioni, perché sono lì e il Tribunale avrà la possibilità di leggerle, così come è successo a noi. Ma ci sforzeremo
di recuperare in una logica di diritto quegli elementi per tentare di verificare se siano coerenti rispetto all'accusa che ci viene mossa e quindi faremo un po' più di attenzione all'aspetto giuridico. Dicevo, tutti i reati a matrice, se così si possono definire, ricettatoria, e il 648 ter lo è, come peraltro rivelato dallo stesso titolo, muovono tutte da un presupposto negativo, che è quello della mancata partecipazione al reato presupposto o a quelli che gli sono succeduti. Quindi, per poter dire che noi non siamo concorsi in taluno di questi delitti, abbiamo la prima necessità, che è quella di esattamente perimetrare il reato presupposto. E non ci basta dire anche, dobbiamo poterlo perimetrare anche da un punto di vista temporale, perché per poter formulare anche un giudizio di derivazione dobbiamo mettere in relazione dei fatti che si svolgano in un arco temporale ragionevole. Se volessimo individuare un delitto presupposto che è stato per esempio consumato 20 anni prima, devo dire, sarebbe un problema. E questo è un po' un vulnus della imputazione così come è stata formulata. Perché così come è scritto il capo di imputazione, sembra scrivere Vincenzo Senese a una stabile dedizione ad attività illecite. Quindi il fatto che Vincenzo Senese fosse un malandrino entra nel processo come frutto di un fatto notorio e quindi quella che noi leggiamo nel capo di imputazione non è una specificazione del delitto presupposto, perché altrimenti dovremmo trovare anche una esatta collocazione temporale, ma è quasi, come dire, per esempio anche traffico di sostanze stupefacenti, usura e tutto quello che ne viene dietro. Ma mi perdoni, signor Pubblico Ministero, io ho apprezzato molto la lucidità, la pacatezza anche dei toni con cui ha sostenuto una istruttoria complicata, confrontandosi con una nutrita schiera di valorosi colleghi. Ma non è così che funziona. Non è così che si può contestare un delitto che nella sua massima estensione prevede pene fino a 12 anni. E mi chiedo, e le chiedo, e non suoni come una provocazione, perché me lo sono chiesto tante volte, volendo vestire i panni del difensore e volendo offrire al Tribunale una prova negativa, mi chiedo quali sono gli spazi che si presentano alla difesa che si debba confrontare con un'accusa così formulata. Cioè, vale a dire, Vincenzo Senese ha un marchio di fabbrica per cui chiunque si dovesse relazionare con lui faccia attenzione. Mi è successo di recente una cosa singolare che mi ha fatto molto riflettere. Un mio assistito è stato arrestato a Lugano perché è accusato di aver partecipato ad una serie di rapine. Noi non possiamo patrocinare se non a determinate condizioni piuttosto complicate davanti al giudice elvetico, e quindi mi sono avvalso di un collega del posto, il quale mi ha mostrato una nota che gli era stata indirizzata dal procuratore di Lugano, che diceva: caro avvocato, faccia attenzione quando si fa pagare dal suo assistito, perché se lei non mi dimostra dove ha reperito le risorse il suo assistito, io la incrimino. E devo dire che questa cosa mi ha un po' turbato.
E in quel momento mi sono sentito un po' Bernardo Papa, perché, badate bene, prima di essere arrestato, quella sciagurata mattina, Bernardo Papa era un onesto imprenditore, con un passato anche, con un certo ruolo di direttore di banca. Bernardo Papa doveva essere tutelato prevalentemente da voi. Perché se Vincenzo Senese era geneticamente un soggetto pericoloso e un conosciuto trafficante, toccava a voi espellerlo dal mercato delle transazioni illecite. Noi non avremmo dovuto imbatterci in un Vincenzo Senese di turno, se era così evidente la sua caratura criminale. Voi gli avete assegnato una patente di spendibilità che gli avete revocato solamente alla fine del viaggio, travolgendo così tutti i passeggeri che si sentivano autorizzati a condividere con lui un percorso. Io ho ascoltato con molta attenzione, signor Pubblico Ministero, lei si è speso in particolar modo nel disegnare la caratura criminale di tutti i protagonisti principali di questo processo, perché è una condizione imprescindibile che accaduta produce una serie di conseguenze, soprattutto sul piano dell'elemento psicologico della moltitudine di reati di reimpiego che vengono contestati o di riciclaggio, e lei ha fatto riferimento a fonti altamente specializzate. Io ho dovuto studiare per capire che cos'è Telemaco, che è una banca dati alla quale, signor giudice, non solo Bernardo Papa, ma neanche io potrei accedere. Ha dichiarazioni di collaboratori di giustizia, alcune delle quali sono succedute, come vedremo, a importanti decisioni dell'autorità giudiziaria che avevano escluso non soltanto per Vincenzo, ma soprattutto per Michele, aspetti di mafiosità. E Papa no. Ai suoi occhi tutto doveva essere immediatamente visibile. Ho avuto l'impressione di veder rispolverare quell'odioso concetto che in una certa stagione della nostra storia giudiziaria si riassumeva nell'espressione non poteva non sapere. E se così fosse, se noi volessimo così coniugare l'elemento soggettivo, che si tratti di ricettazione o di riciclaggio o di reimpiego, poco importa, dovremmo ritenere che chiunque in quel tempo avesse avuto una transazione con Vincenzo Senese avrebbe quantomeno commesso un delitto di ricettazione. Per fortuna non è così. Per fortuna ci vuole altro per dare contenuto non solo all'accusa, ma soprattutto alla prova di questo genere di reato, perché l'accusa, così come è scritta, somiglia un po' più a un concorso esterno che non a una vera e propria attività di reimpiego, senza considerare che poi in questo processo è vero che quasi tutti i reati sono conditi con l'aggravante del numero 1 del 416 bis, ma noi questo 416 bis come reato, termini oggettivi, dobbiamo attingere all'esterno e a fonti di fatto, perché non lo troviamo neppure scolpito in precedenti pronunce dell'autorità giudiziaria. Ma torneremo su questo aspetto quando si tratterà di confutare l'elemento psicologico del reato. Mi sia consentito un breve richiamo che
il Tribunale mi perdonerà, è un po' una mia ossessione. Sono tanti anni che faccio questo lavoro, ma alcuni interrogativi continuano ad essere irrisolti nella mia coscienza, questo lo devo confessare. E soprattutto il richiamo al parametro della ragionevolezza come primo filtro di tutte le attività, che non soltanto voi, ma anche noi siamo chiamati qui a svolgere in queste aule. Ho parlato prima di questa accusa, quantomeno lo dobbiamo dire, singolare, per cui nello stesso processo e in relazione allo stesso identico fatto siamo vittime e carnefici. È vero, frugando nei cassetti della giurisprudenza della Suprema Corte, ognuno trova quello che gli serve e troviamo anche che la Suprema Corte ha riconosciuto che esiste un'astratta compatibilità tra queste due ipotesi, sebbene la Corte precisi quando l'usurato non è spinto da ragioni di necessità, perché in quel caso, la coartazione della volontà che subisce andrebbe a incidere direttamente sull'elemento soggettivo del reato che invece gli viene personalmente imputato. Ma noi qui, signori del Tribunale, non ci possiamo limitare a parlare di astratta compatibilità. I nostri ragionamenti devono riuscire a superare le barriere delle pareti di quest'Aula e di questi cancelli. Cioè, un soggetto che si vede richiedere 5 anni di privazione della sua libertà e che da oltre 2 è privato della proprietà dei suoi beni, non si può accontentare di sentirsi dire che le accuse che gli sono state mosse sono astrattamente compatibili secondo la tale sentenza della Suprema Corte. Non è quello della teoria generale del diritto il filtro con il quale io mi posso confrontare con Bernardo Papa quando si siede davanti al mio tavolo. Noi dobbiamo vestire i loro panni. Io richiamo spesso le parole di un brillante, intelligente magistrato, Francesco Caringela, che ha scritto questo bellissimo romanzo che a mio avviso meritava più fortuna di quanto non ne abbia avuto, Il colore del vetro, e lui dice che appunto talvolta per distinguere una verità, una cosa vera da una cosa non vera, non dipende da come la cosa si manifesta ai nostri occhi, ma dal colore del vetro degli occhiali che noi in quel momento indossiamo. E noi qui possiamo usare solo occhiali trasparenti, signori del Tribunale, ma non quelli che uso io per vedere da lontano. Noi dobbiamo usare occhiali che ci consentono di vedere da vicino, perché è quella l'unità di misura delle sofferenze dei nostri assistiti. E se così non fosse, sempre sul piano generale, noi dovremmo ritenere che chiunque si rivolga a un usuraio istituzionale per chiedere dei soldi in prestito commette quantomeno un reato di riciclaggio che poi diventa reimpiego se è un imprenditore, perché è evidente che quel denaro proviene dall'attività delittuosa a cui è stabilmente dedito l'usuraio e quindi non ci sarebbe una figura di usurato che non fosse contemporaneamente imputato o imputabile di ricettazione. Provate a immaginare chi mai si sognerebbe di denunciare il proprio aguzzino nella consapevolezza o soltanto esponendosi al rischio di subire la stessa sorte che ha subito Bernardo Papa. Ho detto prima che mi asterrò
da una minuziosa ricostruzione del rapporto che indiscutibilmente reca tracce della presenza di Bernardo Papa in alcune transazioni che la pubblica accusa ritiene illecita. Però guai, soprattutto in questa fase consuntiva del processo, ad abbandonarsi ad atteggiamenti sostanzialistici. Perché è l'esperienza mi mette in guardia su questo. Tutte le volte che siamo chiamati a patrocinare reati di questo genere, inevitabilmente la nostra attenzione si concentra pressoché esclusivamente sul riscontro dell'elemento soggettivo, dando così per scontato che il corredo materiale del reato esista a prescindere. E io su questo voglio lanciarvi un monito. Rileggete con attenzione, lo avrete sicuramente già fatto, il capo 12 della rubrica. A dare il contenuto materiale all'accusa mossa al Papa non è il denaro, ma sono questi circa 2000 giubbotti di marca Colmar che Papa avrebbe ricevuto o avrebbe dovuto ricevere da Massimiliano Barretta, che a sua volta lo avrebbe acquistato con denaro che gli sarebbe stato fornito da Vincenzo Senesi. Ed è un'accusa un po' articolata questa, perché mette Bernardo Papa al centro di un incrocio tra la figura del concorrente, di un mero intermediario, forse favoreggiatore, forse no, perché poi, come potremo vedere, il rapporto ha avuto un'evoluzione assolutamente autonoma rispetto alle intenzioni per Papa, ma anche a voler dato per assodato che le risorse impiegate in questa transazione fossero state di origine illecita, ad entrare nel circuito dell'impresa di Papa, perché l'attività di reimpiego dal punto di vista materiale in questo si risolve, non sono le somme asseritamente messe a disposizione da Vincenzo Senese, ma la merce che con quei soldi Massimiliano Barretta avrebbe dovuto comprare o aver comprato o ha comprato. Devo dire che su questo non mi sono ancora del tutto formato un convincimento certo. Bernardo Papa ha reso delle dichiarazioni spontanee che, a mio avviso, hanno lucidamente confutato il confuso ed orientato, aggiungo, narrato di Barretta. Barretta è uno che è emerso un po' anche dalla ricostruzione della sua storia criminale, è uno che ha sempre giocato su più tavoli e dopo averli esauriti tutti adesso sta giocando sul tavolo della collaborazione e anche lì, secondo una concezione quantitativa della collaborazione, probabilmente non avendo notizie interessanti cui attingere, tende un po' a dargli colore con un racconto un po' orientato, ma badate bene, non è un nostro obiettivo Barretta in questo processo, ma sicuramente ci sono dei rapporti che in altri momenti e in altre sedi troveremo il modo di chiarire. Dicevo, Bernardo Papa nelle sue dichiarazioni spontanee ha tratteggiato, a mio avviso, molto lucidamente la ricostruzione di questo rapporto. Le dichiarazioni spontanee, si sa, sono un po' il fratello povero della prova, ma per dirle con le parole del professore Modio, non è il contraddittorio a dare valore al contenuto di una dichiarazione, ma la sua spontaneità. E anche
le dichiarazioni spontanee assumono questo valore, assumono questa valenza quando vengono formulate in reazione a un elemento che in quel momento sorge nel processo e che pone l'imputato nella necessità di liberare questa spinta di dover chiarire. E questa provocazione ci è sicuramente derivata dall'interrogatorio, dall'esame di Massimiliano Barretta, nella parte in cui si è concentrato, e poi vedremo come, sul percorso e sulla destinazione di questi giubbotti. Bernardo Papa non ha conosciuto Vincenzo Senese in contesti che non fossero legati a questo tipo di attività. Cioè, Vincenzo Senese, quando ha incontrato Papa per la prima volta, era già un operatore del settore dell'abbigliamento. Noi non conosciamo il suo recente passato nel commercio delle automobili o quant'altro. Lo abbiamo incontrato nei luoghi, nelle fiere, nelle transazioni che sono frequentate da commercianti di abbigliamento all'ingrosso. Vincenzo Senese aveva una vecchia conoscenza ed anzi una parentela con la famiglia Barretta, sebbene negli ultimi tempi funestata da alcune incomprensioni di carattere familiare che aveva posato un po' di ruggine sulle loro spalle. Ed è stato esattamente quello che è stato chiesto a Papa di fare, aiutare i due a ritrovarsi. E lo hanno fatto molto bene, signori del Tribunale. E poi vedremo se avevano realmente bisogno del Papa o se questa partita, come noi riteniamo, non si giocasse proprio sulla schiena del Papa. E i lividi sono ancora vivi, soprattutto all'esito della conclusione di questa indagine. Bisogna dire, perché prima ho sentito dire alcuni colleghi ironizzare su questa espressione della incensuratezza formale. Ribaltando questo concetto, noi dobbiamo dire che esiste anche, a seconda delle esigenze della pubblica accusa, una mafiosità sostanziale. Cioè, il casellario giudiziario, come carta di identità giudiziaria del soggetto, è un documento che evidentemente ha una funzione meramente statistica. Nel momento in cui inizia a relazionarsi con noi, Vincenzo Senese è gravato da un modesto precedente in materia di stupefacenti, patteggiato nel 1998 a 11 mesi. E quindi non conosciamo gli atti di questo processo, ma sicuramente possiamo fare due considerazioni sulla base di quelle poche cognizioni di diritto delle quali abbiamo contezza. Si deve essere trattato sicuramente di un quinto comma e gli effetti penali di quella sentenza si sono certamente estinti. Stiamo parlando del 1998. E anche le vicende che avrebbero poi fatto emergere questi rapporti tra Presutti e Celano, perlomeno per come si presentavano, lo avrebbero visto con un ruolo assolutamente marginale. Ma quando vi ho parlato all'inizio della difficoltà di recuperare la individualità di singoli imputati che siano coinvolti in un processo, in un'architettura processuale costruita come quella attuale, e che spesso poi è la incoerenza dell'accusa
che evidenzia in primo luogo la sua debolezza, perché, vedete, noi avremmo dato l'innesco ai rapporti tra Barretta e Senese. Però il rapporto economico, il rapporto di interessi, anche illeciti, secondo la prospettazione dell'accusa, tra Barretta e Senese ha un contenuto di certo più ampio, perché poi Barretta risponde di condotte di reimpiego anche nei capi 13, 14, 23 e 47, che ci vedono del tutto estranei. Bernardo Papa ha il controllo assoluto di questa società BM Moda, della quale detiene la quasi totalità del capitale. È un'azienda florida, così come rivelato non soltanto dai consulenti che noi abbiamo portato qui a sfilare davanti a voi, ma nella parallela vicenda che si svolge e nel continuo dialogo che si svolge tra l'amministratore giudiziario dell'azienda sequestrata e il giudice, che ha preso atto delle modalità di gestione dell'azienda, dell'assoluta estraneità a qualsiasi rischio di contaminazione, tant'è che proprio 2 giorni fa ha approvato un piano quinquennale di rilancio dell'impresa. Non ha problemi di liquidità, ha un andamento crescente dei ricavi. Noi vi abbiamo prodotto i bilanci che si riferiscono a qualche anno prima e a qualche anno dopo dei fatti contestati, ed è quello il documento che certifica la salute di un'impresa. BM Moda non aveva bisogno né di Barretta né di Senesi. Il tribunale si chiederà e mi chiederà, sì, avvocato, però allora perché in un certo momento della vita della sua impresa Bernardo Papa decide di interloquire con Barretta per questo tipo di operazione? Bernardo Papa ve lo ha spiegato. Bernardo Papa opera in un piccolo contesto da un punto di vista territoriale, ma ha un'attività all'apparenza, devo dire, quasi sovradimensionata. E ogni qualvolta riesce quell'azienda a disporre di capi di marchi importanti, ha dimostrato anche in passato di riuscire a smaltirli in un battibaleno. Questo era successo a proposito dei Colmar. In buona sostanza, Papa riusciva a vendere più prodotti Colmar di quanto non riusciva ad accaparrarsi. Queste aziende tendono a tutelare il proprio marchio gestendolo con molta parsimonia, quindi a un'aziendola di San Giorgio Alliri, ma insomma 30, 50, 60, 80 capi sono quelle le potenzialità, soprattutto perché poi, siccome Papa fa anche la vendita all'ingrosso, avrebbe finito per interferire con i canali di distribuzione che autonomamente e legittimamente l'azienda Colmar gestisce. Barretta, che è un imprenditore molto più avveduto e audace, usiamo un eufemismo, di Bernardo Papa, che cosa ha fatto? Ha istituito delle sedi all'estero, in particolare in Slovenia, e quindi diventa concessionario di questi marchi su quel territorio. Non dimenticherà il tribunale che Barretta ha usato l'espressione triangolazione per spiegare questo rapporto. Quindi lui, in qualità di concessionario per la Slovenia di prodotti a questo marchio, riesce ad ottenere dall'azienda produttrice un importante quantitativo che non si sogna nemmeno di vendere in Slovenia, ma che poi vende in Italia a piccoli grossisti come Papa, che hanno interesse, e come se hanno interesse, ad ottenerne la disponibilità. Ora, il denaro di Senesi. Non possiamo negare che in un certo momento Bernardo Papa si è un po' trovato
nel posto sbagliato e nel momento sbagliato, perché si è trovato sulla rotta di questi denari che in qualche misura passavano da Senese a Barretta. Io vi ho fatto una premessa, ho visto il Presidente che diligentemente ha appuntato dagli interventi difensivi dei colleghi gli estremi identificativi delle conversazioni richiamate. Io ne richiamerò soltanto 3, perché a mio modesto avviso sono quelle che tracciano la nostra estraneità a un disegno ove mai riconosciuto per illecito. C'è una conversazione 23 settembre 2017, il RIT è il 5006/17, il progressivo è 1101, sono Papa e Barretta che parlano e Papa dice... tra Barretta e Papa? Sì, sì. E Papa dice, io non ho bisogno di Enzo. Enzo sta per Vincenzo Senese. Deve essere di supporto a te. Lo stesso Barretta non ha potuto negare la circostanza nel corso dell'esame del 14 giugno che ha reso in quest'Aula e conferma di essere stato lui il destinatario di entrambe le dazioni di denaro, i 100 più 100, e poi vedremo anche con quali modalità. Dice espressamente Massimiliano Barretta, no, li dà a me direttamente, li mette sul tavolo, lui prende 100.000 euro, li dà a me e si trattiene 4.000 euro che sarebbe la dilazione e da qui poi la contestazione di usura, perché quei 4.000 euro rappresenterebbero il corrispettivo mensile della messa a disposizione della somma. Chiarisce Barretta che Papa in questa operazione avrebbe fatto da garante, all'unica condizione che avesse destinato le somme all'acquisto dei giubbotti Colmar, dice esplicitamente Massimiliano Barretta, piuttosto che pagare i suoi debiti. Bernardo era solo garante, lui non l'ha neanche sfiorati questi 100 più 100. Questo è quello che dice Massimiliano Barretta. E devo dire che forse è la parte del racconto di Barretta che non è che è più attendibile perché astrattamente si risolve in nostro favore, ma semplicemente è perché è quella che trova riscontro nelle conversazioni captate, prima fra tutte quelle a cui vi ho fatto richiamo, la quale dice guarda, questa è una cosa che serve a te, non serve a me. Ma Barretta è uno che cammina sempre sulle uova e questi 100.000 euro, insomma, aveva difficoltà a indirizzarli così come aveva promesso ai suoi ignari, uso il plurale perché da questo punto di vista è lo stesso Senese che è caduto in una trappola e quindi una parte di questi primi 100.000 euro viene risucchiato perché è evidente che il fornitore dice ma insomma se prima non chiudiamo le partite ancora in sospeso non puoi ottenere delle nuove forniture. E qui nasce l'esigenza di una ulteriore tranche di finanziamento che erroneamente viene imputata a noi al capo 12 e questa volta è preciso e puntuale Barretta perché non solo vi dice i secondi 100 li ho presi direttamente, ma vi dice anche come e quando io li ho presi, perché dice i primi sono andati a prenderli a Roma in questa pasticceria siciliana alla cui uscita Barretta mi ha messo nel cofano della macchina un vassoio di pasticcini e sotto c'erano 50.000 euro. La seconda tranche di 50.000 euro siamo andati a prenderli ad Afragola e lì in compagnia
del Senese e del Barretta non c'era il Papa, ma c'era Giuliano, come ci ha riferito espressamente nel corso del suo esame del Barretta. Ma poi, signori del Tribunale, i rapporti tra i due proseguono, perché poi voi trovate una ulteriore imputazione di fatti che si sarebbero manifestati con le stesse identiche modalità, perché ha un altro affare Barretta da proporre a Senese, e che è l'acquisto di questi altri giubbotti a marchio, questa volta Blauer, per 210.000 euro. Perché prima ho sollecitato la vostra attenzione sul capo di imputazione? Perché nelle imputazioni che sopravvivono a carico del Barretta, il saldo delle somme che secondo la prospettazione accusatoria lui avrebbe ricevuto da Senese fa 410.000 euro. E i 410.000 euro altro non sono che la somma dei 210.000 euro ricevuti per l'acquisto dei giubbotti Blauer e 200.000 euro ricevuti per l'acquisto di giubbotti a marchio Colmar. Quindi, così come contestata, sembrerebbe una evidente duplicazione, perché altrimenti, poiché Barretta nel capo 12 concorre con noi nella gestione dei 200.000 euro, quando si parla dei giubbotti Blauer avremmo dovuto trovare una contestazione per differenza di valore pari a 210.000 euro. No, non è così. Quindi viene contestato il tutto a Barretta e una parte del tutto a noi e a Barretta, con evidente duplicazione della imputazione. Questo non è solo, un infortunio nel quale potrebbe astrattamente essere in corso l'ufficio di procura, non me ne voglia, nella formulazione del capo di imputazione, ma trovo riscontro nella seconda conversazione che io vi segnalo, che è dell'11 novembre 2017, il RIT è il 5399 del 17, il progressivo è il 1373. Mi scusi, 1000? Dunque 11/11/2017. No, il progressivo 1373. C'è in questa conversazione tutto il riepilogo della contabilità tra Barretta e Senese. Ed è esattamente un riepilogo che viene trasfuso dall'accusa nel capo di imputazione che viene contestato al solo Barretta, al quale viene imputata una condotta di reimpiego di 410.000 euro, non 410.000 euro più 200 o più una parte dei 200. Sorvolo sulle fittissime conversazioni, ve ne ha parlato con dovizia di particolari il maresciallo Orecchio, dalle quali emerge che da un certo momento in poi forse Papa comincia a capire che insomma la comitiva non è forse quella più indicata per i suoi affari e comincia ad avere sospetti. Perché questi giubbotti tardavano ad arrivare e Barretta gli continuava a chiedere soldi, gli continuava a chiedere quantomeno di concorrere nel pagamento degli interessi che mensilmente maturavano su quel debito. E Papa dice a chiare note: ma scusa, ma io pago gli interessi solo nella misura in cui mi vengono forniti i giubbotti, perché fanno parte del corrispettivo, ma altrimenti non vedo perché. E c'è da un certo momento in poi, e lo dice lucidamente, e devo dire con recupero di grande onestà intellettuale, il maresciallo Orecchio, Papa manifesta a chiare note la sua volontà di farsi da parte. Lui non era interessato a rapporti di finanziamento, lui aveva necessità
di poter disporre nella sua azienda di questi fantomatici, drammatici giubbotti Colmar. A un certo punto, non possiamo nasconderci, sorprendentemente, in dibattimento Barretta, nel corso del suo esame, dice, insomma, io però una parte di questi giubbotti glieli ho dati. Non gliene ho dati 2000, come d'accordo, ma gliene ho dati circa 690. E io qui devo farvi un richiamo alla logicità, ma poi per fortuna, diciamo, la sorte ci è venuta in soccorso perché abbiamo una prova certificata che Barretta non dica la verità. Intanto il maresciallo Recchio, se voi andate a rileggere il verbale del 12 marzo, noi abbiamo fatto solo 2 domande al maresciallo Recchio, il quale dice sì, effettivamente dall'analisi dell'esito delle conversazioni captate sembrerebbe che effettivamente questi giubbotti non siano mai arrivati nella disponibilità del Papa. Gli abbiamo anche chiesto, ma se l'accusa è concentrata esclusivamente su questo segmento dell'attività, avete fatto delle verifiche da un punto di vista documentale nell'azienda del Papa sui conti correnti della BM Moda? Dice no, questo tipo di controllo non l'abbiamo fatto. E allora lo abbiamo fatto noi, perché vi abbiamo portato qui Cadia Siciliani, così come accade un po' in tutte le piccole imprese, è la memoria storica, perché è l'alter ego di Papa, tant'è che l'amministratore giudiziario le ha confermato questo ruolo anche in questo momento di gestione controllata dell'attività di impresa e non ha avuto alcuna esitazione nel negare che mai neanche uno di quei capi sia mai arrivato nei locali della BMD Moda. D'altra parte, signori del Tribunale, stiamo parlando di 700 capi, non possono passare senza lasciare traccia, né da un punto di vista fiscale e neanche da un punto di vista del trasporto, quantomeno una bolla, un documento che potesse attestare che questi giubbotti in un determinato momento si sono mossi in direzione San Giorgio Liri. Barretta che cosa fa? Dice, ma io su questo però ho la prova e i miei avvocati produrranno della documentazione che comprova quello che io sto dicendo. Abbiamo aspettato con trepidazione questa elefantiaca produzione, perché ci sono dei file giganteschi, li abbiamo esaminati e l'unico file che contiene un qualche riferimento ai giubbotti Colmar è il file numero 12 della produzione della difesa Barretta. Che cosa c'è in questo file? È il topolino partorito dalla montagna, perché l'unico riferimento che troviamo è una corrispondenza mail tra Barretta e la Colmar. Siamo a novembre, siamo nel mese di novembre, in cui c'è un qualche riferimento a una negoziazione che avesse ad oggetto la fornitura di giubbotti Colmar. È sufficiente questo? Cioè Barretta tenta di dimostrare non tanto di aver consegnato a noi i giubbotti, ma tende a dimostrare di averli acquistati lui, perché noi dubitiamo del fatto che anche lui ne abbia mai avuto disponibilità. Però, come vi dicevo prima, la sorte ci è arrivata in soccorso perché l'ultima delle telefonate, e a mio avviso quello che chiarisce in maniera definitiva
il nostro effettivo ruolo di vittime piuttosto che di carnefici di questa sciagurata transazione è la conversazione intercettata tra Vincenzo Senese e Massimiliano Barretta l'11 dicembre del 2017. Il RIT è il 1531/17, il progressivo è il 18.320. Sì. Chiaro? Sì, ho sentito, c'è qualche dubbio sui numeri, non c'è la no, mascherina, è chiaro. posso andare avanti. Sì. Ora, Massimiliano dice a Senese, dimmi bello, anche a conferma insomma, di una speciale familiarità tra i due. Mi ha chiamato Bernardo, dice Senese, fammi una cortesia, domani mattina, quindi siamo all'11 di dicembre, significa che fino a quel momento non c'è nulla. Fammi una cortesia, domani mattina le cose che arrivano, mandagliele tutte a lui. Il riferimento, dobbiamo ritenere, è a questi fantomatici giubbotti. Barretta, ma io ho già preso un impegno, Enzo. Ti crea problemi, e che ne so allora? No, Enzo, io ho già preso un impegno, fra. E Senese dice, sì, ma questo mi sta chiamando. Dice, se tu, però, Siri non c'entra in questo momento, si è preso un impegno. Massimiliano, ancora in termini più chiari, mi ascolti? Se vuoi che facciamo le cose fatte bene, io e te, mi ascolti un attimo? Questi qua li vendiamo, li dividiamo, poiché ci stanno altri 4.000 che dovrò ritirare, e di questi 4.000 gliene diamo 2.000 a lui e lui ci dà i soldi a noi. Quindi questo prova il doppio elemento. Se Papa fosse stato il destinatario di quelle somme che si è impegnato, non avrebbe necessità di pagare il corrispettivo di questi giubbotti, perché venivano comprati con soldi suoi sui quali stava pagando 4.000 euro di quota di interesse ogni mese, e poi prova che a quella data, cioè all'11 di novembre, Papa non aveva ricevuto alcunché. E Massimiliano, e allora digli che non lo sai quando arriva la merce. Quando tu vieni qui ti dico io come facciamo. Vado avanti. Insomma, si mettono d'accordo su come continuare a tenere buono il Papa, e ritorna nella conversazione Barretta dicendo, ti spiego una cosa, io quella merce la tengo impegnata, e dove noi liquidizziamo comunque la fattura, ti sto dicendo, di 2,10, 200 e passa mila euro, poi casomai ci facciamo fare un'altra fattura, andiamo a ritirare i giubbotti e di quelli là 2.000 li diamo a Papa. Senese, devo dire, insomma, ha qualche perplessità, ma io non è che posso fare, tu gli dici, senti, io non so niente, dice, me la vedo io, tu non ti preoccupare, perché il Senese aveva difficoltà poi a confrontarsi con Papa. Tu lo sai cosa gli devi dire? Senese, io gli posso dire, non so niente. No, gli dici, non lo so Bernà, salgo domani pomeriggio e ti dico come possiamo fare. Vabbè, dimmi tu, ok? E Massimiliano nel congedarsi dice, fai così, però non dirgli niente perché sennò quello là dopo si incazza. Ora, io anche
da un punto di vista astratto, trovo singolare la presenza di questa intercettazione che, badate bene, non è stata trascritta a nostra richiesta, non ce n'è stato bisogno. Noi non abbiamo chiesto la trascrizione di nessuna conversazione, a noi ci andavano bene tutte. Questa è una produzione probatoria del pubblico ministero e dopo la lettura di questa conversazione devo dire che fatichiamo a capire l'ostinazione con la quale si tende a sovrapporre la posizione del Papa per farlo diventare parte di un negozio che, come abbiamo visto, si sviluppava in suo danno. Perché poi i due hanno continuato a fare affari, hanno anche progettato imprese, diciamo, improbabili, dei quali è stato riferito nel corso dell'istruttoria dibattimentale. Ritornando alle valutazioni di tipo giuridico, premessa dalla quale eravamo partiti, è evidente che anche da un punto di vista oggettivo l'attività di impiego deve essere diversa da quella della mera disponibilità che al più può dare contenuto a un'accusa di ricettazione. E poiché ci si contesta il reato punito dal 648 ter, non si deve trattare di un impiego puro e semplice, ma si deve trattare di un impiego in una delle attività, in un'attività di impresa. Non ho necessità di leggervi spunti della Suprema Corte che chiariscono oramai dal 2000 la sequenza che è anche certificata dal titolo di questi reati, 648 bis e ter, e il rapporto di specialità in crescendo che esiste tra il reato che precede rispetto a quello che viene immediatamente dopo. Ora, premesso che riteniamo di aver chiarito, oltre ogni ragionevole dubbio, che il denaro fornito dal senese non sia mai stato impiegato nell'azienda del Papa, ma ragionando sul piano astratto, ove volessimo dar credito alla impostazione della pubblica accusa, noi dobbiamo ritenere che il nostro intervento di impiego, cioè diciamo che abbiamo ricevuto i giubbotti, sia pure in un quantitativo diverso da quello indicato nel capo di imputazione, nel momento in cui noi riceviamo questo materiale, il delitto di reimpiego si è già perfezionato in favore del Barretta. Cioè noi non riceviamo denaro da impiegare nella nostra azienda. È Barretta, se tutto risulterà vero, che ha ricevuto il denaro di origine illecita, lo ha impiegato nella propria attività di impresa comprando dei giubbotti. Noi non siamo soci in quell'affare, noi compriamo in un momento successivo parte dei giubbotti, quindi non c'è neanche da un punto di vista materiale un'attività di impiego di quelle risorse nella nostra azienda. Ma se fosse trovato il teorema accusatorio, noi avremmo ricevuto dei beni che non sono neanche di origine illecita. Non possiamo parlare neanche di ricettazione, perché sono beni che sarebbero, cioè i giubbotti, pervenuti nella disponibilità di Barretta attraverso gli ordinari canali negoziali, a meno di non voler legittimare una catena perpetua per cui con la prima dazione si apre una parentesi che non troverà mai la parentesi di chiusura corrispondente e quindi questa catena sempre aperta, un reato in movimento, chiunque si inserisce in questa traiettoria diventa autore di
un reato così gravemente connotato. Ma sempre a proposito dell'elemento soggettivo, c'è un altro richiamo che si rivela per noi particolarmente utile. Ho sentito evocare dai colleghi che mi hanno preceduto l'ordinanza con la quale il Tribunale del riesame ha disconosciuto l'aggravante dell'agevolazione mafiosa. Sorvolerò sulla natura, sebbene qualche precisazione rispetto alla illustrazione del pubblico ministero andrà fatta, ma il pubblico ministero, che è più bravo, enormemente più bravo di me, non sbaglia nel rappresentarvi la sintesi della famosa decisione delle sezioni unite, che oramai è stata inflazionata come richiamo io, non farò la stessa cosa, ma naturalmente lui vi ha riportato la sintesi di alcuni principi desunti da quella decisione, ma non li ha calibrati sulla differente posizione di imputati che evidentemente, se ci sono richieste che oscillano dai 3 anni, quella più bassa, a 18, quella più alta, insomma, si tratta di imputati che sono connotati da un carico indiziario evidentemente diverso. Ma ci sono 2 elementi che noi dobbiamo in questo momento recuperare da quella ordinanza, che a mio avviso va messa in coda con l'altra vostra ordinanza, con la quale, a mio modestissimo avviso, un po' frettolosamente, sono state liquidate le questioni relative alla competenza per territorio. Il Tribunale, e quella è una pronuncia che complessivamente conferma il quadro accusatorio, seppure con questa lieve distinzione per quanto riguarda l'aggravante, se abbiamo ben compreso il contenuto di quella ordinanza, fa un ragionamento piuttosto articolato e si interroga sulla concreta inconfigurabilità di un gruppo criminale autonomo facente capo alla famiglia senese ed operante nel territorio capitolino. Tesi che troverebbe smentita da una serie di pronunce dell'autorità giudiziaria. Dice il Tribunale del riesame: tu non puoi parlare di condotta agevolatrice se prima non individui il gruppo criminale di riferimento. Non è sufficiente a tal fine il generico riferimento alla camorra come fenomeno generale nel suo insieme, anche se poi c'è una piccola puntualizzazione nel capo di imputazione. Quindi non esclude che noi potessimo essere, noi tutti imputati, animati da una condotta astrattamente agevolatrice, però dice: se tu non individui il gruppo criminale di riferimento, non ne possiamo neanche parlare. E allora è qui il mio richiamo al tema della competenza territoriale, perché una volta che è stato definitivamente stabilito che è Roma l'ufficio giudiziario competente, anche a proposito dei reati presupposti, noi dobbiamo e possiamo fare esclusivo riferimento a quelli che possano essere stati oggetto dell'articolazione territoriale della famiglia senese nel territorio capitolino. Altrimenti, se allarghiamo lo spettro, ritorniamo alla nostra primitiva contestazione della competenza per territorio di questo tribunale. Prego, Avvocato. Voi l'ordinanza ce l'avete e non ho necessità di rileggerla, ma ci sono dei passaggi che sono estremamente illuminanti sotto questo profilo,
che, badate bene, non è un modo di tagliare il capello, ma è un modo per dare coerenza a quello che abbiamo fatto qui in questi mesi. Allora, come dicevo, riconosciuta la vostra competenza a giudicare di questi fatti, dobbiamo individuare tra i reati presupposti quei soli reati che si sono materializzati su questo territorio. Questa tesi, dice il Tribunale dell'Esame, allo Stato è meramente compatibile con le pronunce intervenute sul punto dell'autorità giudiziaria e si riferisce a Cassazione 17 febbraio 2020 che conferma la sentenza della Corte d'Appello 3 ottobre 2018. Ora, come ho detto prima, ritornando al nostro interlocutore, Vincenzo Senese era gravato da un modestissimo precedente. Michele, e devo fare una precisazione, io ho apprezzato molto la deposizione del maresciallo Orecchio, che pur avendo avuto, la massima responsabilità nella gestione della fase delle indagini preliminari sotto il controllo del pubblico ministero, è stato lucido ed onesto nel riferire, almeno per quello che riguarda l'unico rapporto che ci vede coinvolti. Io l'ho sollecitato perché c'è stato un passaggio in cui sembrava legittimare l'idea che ci fosse una diretta conoscenza tra Bernardo Papa e Michele Senese. Mi perdoni il signor Senese, non so se mi ascolta, ma non è così, perché poi, su nostra sollecitazione, l'onesto maresciallo Orecchio ha riconosciuto che si è trattato in realtà di una sua deduzione, perché a proposito del colloquio di Papa con altro interlocutore di cui non ricordo il nome, questo signore gli avrebbe detto: ho saputo che il figlio di Michele Senese viene anche in barca con te, e quindi dice, da questa espressione che non è promanazione di Bernardo Papa, sarebbe arrivato a una conclusione forse un po' frettolosa di questo rapporto, tant'è che io poi l'ho sollecitato nel corso del mio controesame, ho detto: ma avete evidenze che diano prova di un rapporto quantomeno, evidenze dirette, di un rapporto quantomeno di conoscenza tra Bernardo Papa e Michele Senese? Ha detto no, devo essere onesto, questa prova diretta noi non ce l'abbiamo, ma è una, una ipotesi investigativa alla quale siamo pervenuti. Michele ha delle condanne per reati concernenti gli stupefacenti. Parliamo di fatti, se i dati in nostro possesso li abbiamo presi da questo fascicolo, quindi devo ritenere che siano attendibili, fatti commessi tra il 2005 e il 2006. Quindi diciamo che il più vicino precede di 11 anni l'operazione che ci avrebbe visto, sia pure indirettamente, partecipi. Di questo deve essersi avveduto sia l'ufficio del pubblico ministero che lo stesso tribunale del riesame, perché quella espressione anche che io tanto ho sottolineato all'inizio, e troviamo qui la spiegazione, quella è una congiunzione che vi porta sugli esiti di questa indagine e dice che ha ritenuto di poter ricondurre le somme oggetto di reimpiego anche da reati commessi e contestati in questo processo. E siccome si parla anche frutto di attività di reimpiego e di usura, quindi le facce di Giano a questo punto diventano 3, non sono più 2, perché pur di recuperare una forma di astratta legittimazione di questa tesi investigativa si arriva a dire
che tra i reati presupposti possano esserci addirittura quelli che ci vedono indicati come parte offesa. E perché dico questo? Perché se escludiamo i fatti direttamente contestati a Bernardo Papa al capo 12, l'altro reato omologo è quello contestato al capo 46, di usura in danno di Antonio Leone, che sono fatti successivi alla nostra transazione. Quindi, se viene indicato il reato di usura anche tra i reati presupposti, quindi il reato presupposto viene recuperato quello commesso in nostro danno. Ecco perché ho detto all'inizio, non era una suggestione. Quando si conclude un processo, diciamo, di un certo rilievo mediatico, noi difensori cerchiamo sempre uno spunto d'esordio sul quale poi costruire le nostre considerazioni. Io ne ho parlato a proposito. Quando dico che si è dato luogo a una entità che è data dall'insieme degli imputati, perché solo in quella ottica che funziona l'accusa, ma ogni qualvolta, muovendoci faticosamente tra le nebbie che abbiamo denunciato e ci concentriamo sulla figura del singolo imputato, naturalmente io lo faccio con esclusivo riferimento al mio assistito, diciamo che è la stessa rubrica a rendere irragionevole la tesi d'accusa, anche sotto il profilo astratto. Vado rapidamente sugli altri due temi oggetto del processo, perché su quello materiale oggettivamente, se non in una logica quantitativa di dover dimostrare al mio assistito che ho parlato per 3 ore e mezza, ma non saprei trovare nelle carte di questo processo altri spunti che possano aiutarmi a confutare la tesi d'accusa. È evidente che le mie considerazioni di merito sono assorbenti sul tema, rispetto al tema dell'aggravante. Devo fare una sola precisazione. Sulla natura soggettiva di questa aggravante credo che non ci sia dubbio alcuno che possa residuare dall'intervento delle sezioni unite. È vero che ci sono dei passaggi in cui il pubblico ministero si è soffermato sulla possibile valenza oggettiva, ma ancora una volta, a sua discolpa, è evidente che quella è un'aggravante che si scompone in 2 diverse parti, quindi c'è quella della condotta agevolatrice che ha matrice soggettiva, c'è l'altra, quella del metodo mafioso, che evidentemente ha una natura diversa ed è altrettanto evidentemente, devo ritenere, che a quella parte della aggravante si riferisse il pubblico ministero, aggravante che non ci riguarda. Mentre invece è interessante il tema della rappresentazione a cui faceva riferimento il pubblico ministero. Il criterio della rappresentazione, che non è un modo per allargare lo spettro della conoscibilità, della conoscenza o della conoscibilità dell'aggravante secondo i canoni conosciuti dell'articolo 118, che non sto qui a ricordare, ma l'ipotesi considerata dalla Suprema Corte e forse frettolosamente sintetizzata per quanto ci riguarda, il canone della rappresentazione è invocato nel rapporto tra correi, non nel rapporto tra il fatto e la spinta soggettiva dell'imputato. Cioè, dice la Suprema Corte che laddove
fosse rappresentabile all'imputato che uno almeno dei concorrenti fosse animato dal proposito di agevolare gli interessi dell'associazione, è solo in quel caso che può essere invocato il canone della rappresentazione. E poiché dell'unica imputazione a nostro carico noi rispondiamo in concorso con Barretta e con Pizzini, per poter estendere a noi per rappresentazione gli effetti dell'aggravante invocata, dovremmo poter dire con ragionevole certezza che almeno uno dei due fosse animato da tale proposito e che quel proposito, sia pure allo stato di mera rappresentazione, fosse stato a noi conoscibile. E non ci vorrà molto per arrivare alla conclusione che anche nelle ipotesi assolutamente improbabili in cui il Tribunale ritenesse superata quella soglia di ragionevole certezza tale da far iscrivere a noi questi fatti comunque qualificati, certamente non potrebbero nei nostri confronti e non solo per le ragioni diciamo così lucidamente esplicitate dal Tribunale del riesame, ma per ragioni che riguardano la specifica posizione di Bernardo Papa. Io, prima di concludere, devo spendere qualche considerazione sulla sorte dei beni oggetto di sequestro. Perché il pubblico ministero, anche qui, senza operare alcuna distinzione, io capisco che doveva confrontarsi con una posizione di numerosissimi imputati, ma rispetto a effetti ablativi irreversibili, devastanti, ci fosse un tentativo di calibrare le sue richieste. Perché il vizio genetico di questo processo ha prodotto una catena di errori di prospettiva che trovano proprio in questa parte delle conclusioni del pubblico ministero uno degli elementi rivelatori più clamorosi. Ora, il pubblico ministero, se non ricordo male, nell'invocare la confisca di tutti i beni in sequestro, ha fatto un duplice riferimento sia all'articolo 240 del Codice Penale, sia al 648 quater, che prevede espressamente l'ablazione dei beni che rappresentano il risultato in termini di vantaggio dell'operazione illecita. Il sequestro originariamente disposto a carico di Bernardo Papa e delle sue aziende aveva una duplice finalità: impeditiva per quanto riguarda la gestione dell'azienda nella quale è stato sostituito, e poi c'era un sequestro che era preordinato a presidiare la confisca per equivalente, e quindi siamo al 648 quater. Il Tribunale del riesame ha annullato questa parte del sequestro. Quindi annullato, mi scusi, avvocato? Il sequestro, la parte per equivalente. Quindi ad oggi sopravvive a carico di Bernardo Papa il solo sequestro impeditivo. Questo sottrae la vostra decisione sulla destinazione dei beni da qualsiasi automatismo e restituisce la valutazione nell'ambito di quella che è la parte facoltativa della confisca, così come prevista dall'articolo 240. Ora, come si esercita questo potere facoltativo? Non equivale a dire discrezionale, no? È evidente che bisogna ragionare
sia sull'incidenza che possa aver avuto la disponibilità di questi beni sulla evoluzione del percorso delittuoso contestato al Papa, e anche quello che è un canone di proporzione al quale più volte ci hanno richiamato anche i giudici di Strasburgo. Noi ci troviamo in una situazione piuttosto singolare, perché sia il sequestro impeditivo che il sequestro di valore hanno avuto ad oggetto gli stessi beni. Quindi, per quanto ci riguarda, gli esiti di quella pronuncia favorevole del Tribunale del riesame, da un punto di vista pratico, non si sono ancora riverberati nella nostra sfera patrimoniale, al netto di circa 5.000 euro che erano stati sequestrati a casa e che quindi dovranno prima o poi essere restituiti al Papa, perché devo dire che ad oggi, a distanza di oltre un anno, non sono ancora riuscito ad ottenerne la restituzione. Ma in ogni caso cerchiamo di riflettere su questo aspetto. Non devo di certo ricordare a questo autorevole tribunale il processo evolutivo che c'è stato sulla valutazione di questa misura proprio sotto la spinta della Corte sovranazionale. E sempre di più è stato recuperato il concetto di sanzione anche relativamente all'applicazione di misure di sicurezza di tipo patrimoniale, e di questo stiamo parlando. E una volta recuperata nel territorio della sanzione in quanto tale, riteniamo, e non certo per nostra esclusiva intuizione, che debbano essere filtrati tutti i provvedimenti non soltanto da un carattere di attualità, ma soprattutto sotto quello della ragionevolezza e della proporzione. Perché anche a voler recuperare i residui di una cultura riparatoria che è ancora insita nell'approccio con la sanzione penale, diciamo la cultura retributiva, non c'è dubbio che quello della proporzione della sanzione sia uno dei territori diciamo a maggiore impatto dal punto di vista della sensibilità degli interessi che vengono toccati. Voi avete i bilanci della BM di Moda relativamente a quegli anni. La BM Moda in quegli anni ha prodotto un fatturato che è di poco inferiore ai 10 milioni di euro. Questo episodio, comunque qualificato e con tutte le puntualizzazioni da noi illustrate, quando anche volesse rappresentare una scivolata di Bernardo Papa lungo un percorso di indiscutibile specchiatezza della sua attività imprenditoriale, stiamo parlando a tutto voler concedere di una sorta di adesione a un progetto mai realizzato, il cui valore economico è di 100.000 euro. Rapportato alla vita, alla proporzione, alla capacità di produrre ricavo e di produrre reddito di questa impresa, ipotizzare che questa ipotesi accusatoria, anche laddove riscontrata, possa portare alla definitiva espropriazione dell'impresa del Papa, non verrebbe percepita come un atto di giustizia, ma come un atto di espropriazione vera e propria. E questo ve lo dicono i giudici di Strasburgo. L'efficacia di una sanzione è principalmente frutto della sua ragionevolezza e della sua proporzione, perché altrimenti non soltanto non è capace di generare un percorso di recupero virtuoso, ma genera istintivamente una sorta di ribellione. Come potremmo oggi noi giustificare a Papa che questo episodio, anche se provato,
possa cancellare 20 anni della sua storia imprenditoriale e con lui dei suoi figli, dei suoi collaboratori, dei suoi clienti, del suo territorio. Avremmo difficoltà tutti a dare una lettura ragionevole di questa impostazione. Non solo, ma avremmo il risultato di far risorgere surrettiziamente quella parte del provvedimento che il Tribunale ha annullato. E sapete perché lo ha annullato? Per un ragionamento che in qualche misura prende spunto dalla mia riflessione. Perché, dice il Tribunale del riesame, nel momento in cui vai a colpire il profitto della transazione illecita, me lo devi determinare. Se la transazione illecita ha avuto un valore di 100.000 euro, il profitto illecito astrattamente dovrebbe essere rappresentato dall'utile conseguito sulla rivendita all'ingrosso di circa 2.000 giubbotti a marchio Coleman. Stiamo parlando di qualche migliaio di euro. E quindi il Tribunale del riesame dice, non avendo enucleato, non avendo specificato qual è il profitto, diventa una sorta di sanzione a carattere indistinto che va a colpire tutto il patrimonio. E non è la prima volta che voi vi confrontate con il tema del sequestro di un'azienda nella quale convivano transazioni lecite e transazioni illecite. È vero, la Cassazione ce lo consente di dire che tutta l'attività può essere in qualche misura inquinata, travolta da quella transazione. Ma laddove esiste la possibilità di distinguere, di estirpare la metastasi, salvando l'organo, noi abbiamo un dovere di seguire questo criterio. E la prova vi viene offerta dal fatto che l'azienda, a distanza di 2 anni, sopravvive sotto la gestione dell'amministratore giudiziario e proprio ieri mattina il giudice ne ha ordinato la prosecuzione, il che Ieri significa... mattina il giudice non abbiamo capito che ne cosa... ha ordinato la prosecuzione. Quindi vuol dire che ha riconosciuto la capacità di questa impresa di seguire canoni non soltanto di capacità di produzione del reddito, ma soprattutto di farlo in maniera lecita. Perché in questi 2 anni di amministrazione giudiziaria, mai l'amministratore giudiziario in un solo atto ha preso le distanze dall'organizzazione d'impresa costruita dal Papa. Anche sotto questo profilo io ritengo che la richiesta, naturalmente noi facciamo delle valutazioni che hanno natura subordinata rispetto all'urlo di dolore che si concentra su quella che è la nostra richiesta principale e che è quella di far uscire definitivamente da quest'incubo il signor Bernardo Papa con una soluzione senza macchia e che chiarisca, perché nel momento in cui viene riconosciuta la non configurabilità a suo carico dell'ipotesi di reimpiego, ritorna ad essere quello che è stato in questa vicenda, una parte offesa. Noi non ci siamo costituiti parte civile perché in quel momento sarebbe sembrato un fuor d'opera. Non abbiamo voluto raccogliere il guanto così come ci era stato lanciato dalla pubblica accusa, ma il Tribunale sarà in grado, almeno da un punto di vista morale, di restituire Bernardo Papa non soltanto alla sua libertà, non soltanto alla sua attività di impresa, ma anche a dargli quel ristoro morale che è l'unica aspettativa che ci ha animato nella conduzione di questa lunga e faticosa attività dibattimentale. Io, prima di venire qui, ho dovuto combattere con 2 insidiosissimi avversari. Uno è una forte lombosciatalgia che però non mi ha impedito, in senso di rispetto, di restare in piedi nel illustrare le mie ragioni a questo Tribunale, l'altro con un inferno della Pontina che mi ha tenuto
2 ore e 40 bloccato prima di raggiungere quest'Aula. Sono andato sicuramente un po' oltre ai tempi che mi ero dato, ma spero di aver offerto al Tribunale utili spunti perché quelle nebbie che ho descritto all'esordio del mio intervento sappiano trasformare singole ombre in persone, ciascuna restituita alla sua storia, e per quanto ci riguarda la storia del Papa solo può essere ricostituita attraverso una chiara sentenza assolutoria. Non farò neanche ricorso alla rete di protezione del capoverso dell'articolo 530. Bernardo Papa deve essere assolto perché il fatto non sussiste. Bernardo Papa deve essere assolto perché non costituisce reato quell'unico segmento di fatto che lo ha visto protagonista. Bernardo Papa deve essere assolto perché laddove il fatto reato dovesse esistere, lui certamente non lo ha commesso. In via subordinata, esclusa l'aggravante contestata, certamente meritevole delle circostanze attenuanti generiche, anche per la condotta processuale che lo ha visto ornamento fisso di questa inquietante aula, e ridurre la pena al minimo edittale e anche attraverso una possibile riqualificazione del fatto lui ascritto ai sensi del 648. Ultimo, ma non ultimo in termini di importanza, qualunque dovesse essere l'esito di questo processo, sollecito con fermezza il Tribunale a liberare i beni in sequestro da qualsiasi residuo vincolo e di restituirlo alla disponibilità, tenuto conto della insussistenza dei fatti, dei noti parametri dell'applicazione della prima parte dell'articolo 240. E in tal senso concludo. Grazie. Una cosa volevo chiederle, Avvocato, non ho ben inteso se diciamo tra le sue richieste, sia pure subordinate, c'è anche la riqualificazione in ricettazione? Sì, sì. Ho capito bene? Sì. Sì. E inoltre, per comodità di consultazione del Tribunale, lei ce l'ha a disposizione quel provvedimento del Tribunale della Libertà nel quale vi è provo, ma se non ce l'avessi in questo momento ve lo fornirei subito dopo, prima che chiuda l'istruttoria, però ce l'ho. Vediamo solo se me lo sono portato. E anche quello della Camera di Consiglio di ieri, ce l'ha? Presidente, mi scusi, no, quello di ieri ero presente io, purtroppo non ce l'hanno ancora fornito. Ah, va bene, se poi nel prosieguo ne aveste la Assolutamente. disponibilità. Glielo faccio Mi impegno a produrlo, Presidente, non ce l'ho qui con me. Va bene. Prego, Avvocato. Presidente, credo che il collega abbia affrontato in maniera esaustiva tutte le problematiche del caso, quindi mi associo integralmente alle difese svolte dal collega Oropallo. Va bene. Allora, a questo punto possiamo rimandare all'udienza del 24 settembre 2021, Aula Bunker B, ore 9:30, le discussioni delle difese di seguito indicate. Scriviamolo. Allora, difesa Miserino, difesa Caroccia Mauro, Barretta, Pezzini e Cosentino. Queste sono le difese che discuteranno venerdì. Allora, gli adempimenti sono i soliti, tranne gli imputati che rinunciano a comparire, videoconferenza per gli imputati detenuti fuori Roma, traduzione degli imputati detenuti nelle carceri romane, autorizzazione a venire con mezzo proprio degli imputati sottoposti alla misura degli arresti domiciliari, si prende atto che il Di Giovanni ha rinunciato a comparire per le udienze successive, autorizzazione a presenziare per gli imputati sottoposti alle altre misure coercitive. Grazie signori, buonasera. Possiamo chiudere il collegamento, grazie. Buonasera.